L'uomo pensava questa è casa mia Lo troverà? Che dite voi? Lo troverà? Lo vedo in difficoltà Lo vedo in difficoltà Dai la fai, la fai Quello è il parco giochi per i bambini Federì Se lo devo persa e colla E stasera si dorme in macchina Guardava su un giornale a colori La vita di una donna bionda Famosa e ricca Con qualche altro